C'era una donna, l'unica che ho avuto, aveva i seni piccoli, il cuore muto. Né in cielo né in terra una casa possedeva, sotto un albero verde dolcemente viveva, sotto un albero verde dolcemente viveva. Legato ai suoi fianchi con un filo d'argento, un vecchio aquilone la portava nel vento, e lei lo seguiva senza fare domande, perché il vento era amico ed il cielo era grande, perché il vento era amico ed il cielo era grande. Io le chiesi ridendo, ma signora Aquilone, non le sembra un po' idiota questa sua occupazione? Lei mi prese la mano e mi disse, chissà, forse in fondo a quel filo c'è la mia libertà, forse in fondo a quel filo c'è la mia libertà. E così me ne andai, che ero un poco più saggio, con 3 soldi di dubbio e 2 di coraggio. E incontrai un ubriacone travestito da santo, che ogni sera si ubriacava bevendo il proprio pianto. E mi feci vicino e gli chiesi perdono, ma volevo sapere se il suo pianto era buono. Lui mi disse, fratello, è antico come Dio, ma è più dolce del vino perché l'ho fatto io. È più dolce del vino perché l'ho fatto io.